In genere, quando si parla delle donne, signori miei, è sempre un fatto di gusti personali. Ma ce n'è una che ameremo per tutta la vita. Una inconfondibile, che è appunto la mamma. Sì, la mamma. Questo essere infinito, meraviglioso. Questa persona che ti chiede sempre come stai. Che ti chiede sempre se hai bisogno di un aiuto. Questo essere, insomma, che non si fa mai i cazzi suoi. Ricordo come adesso che quando ero piccolo avevo un rapporto talmente morboso con mia madre, che mia madre diceva che era talmente bella che mi avesse mangiato a morsa. Oggi che sono cresciuto ogni tanto mi guardo e penso, perché non mi sono mangiato? Che poi la mamma è quella con la quale hai le prime esperienze sessuali. Sì, perché la mamma non è che ti fa nascere dalle orecchie, dalla bocca, no. La mamma ti fa nascere da là. Cosicché fu quella la prima cosa che vidi al mondo ed esclamai, questa è veramente una cosa interessante. L'aveva saputo che ci voleva nati 30 anni per avere nata volta. E le ninne nanne che ci cantavano quando eravamo piccoli, ninna nanna, ninna oh, questo bimbo a chi lo do? Se lo do alla Befana se lo tiene una settimana. E noi ancora pensavamo, una settimana passa presso, e poi Befana è bravo, mi fa pure il regalo. Ma quando diceva se lo do all'uomo nero, se lo tiene un anno intero, e se ne va in da stanza, noi rimanevamo cacate sotto, con gli occhi sbarrati tanto, e mettevamo il lenzuolo fin sopra i capelli dalla paura, che non sia mai avevi mangiato i tubetti che fa sola, ci potevi pure rimanere sotto il pimone che l'ha notato. Un'altra cosa allucinante, non so se ve lo ricordate, era che lo scassacacchi Angelo che passava per la testa e diceva Amen. Non fare gli occhi storti a mamma. Passa l'angelo, dice Amen e diventi strabico. Non ti mettere il cottofiocco a mamma. Passa l'angelo, dice Amen e diventi sordo. Non ti mettere la suppostina a mamma. Passa l'angelo, dice Amen e diventi ricchione. Tanto è vero che non faremo loro crescere perché a l'angelo lo fa una faccia tanto. Ma lo sbaglio che fa ognuno di noi, signori miei, è quello di presentare per la prima volta la fidanzata a casa a nostra madre. Sì, dopo un quarto d'ora con molta nonchalance mamma mette a fuoco caffè. Il giorno dopo la stanza da letto, dopo la settimana vanno pure a fare la spesa la mattina. Ma dopo un po' si affeziona talmente a lei che sembra assurdo, inizia a mettercela contro. Sì, sentite frasi del tipo ma chi ti ha fatto finta mettere con mio figlio? Tu sei così bellello. Ma hai visto quando fa schifo guaglione? Guarda che pizzi sto, qui. Pensate, addirittura una volta la mia ragazza mi telefonò a casa dicendo che mi aveva tradito con un altro. Io, preso dalla disperazione, urlando, le chiusi il telefono in faccia. Mia madre venne vicino con aria affrante ed esclamò «Ya finì fa soffrire quella povera coglione, capito?» Non ne parliamo poi di quando chiamano voci femminili a casa. Mamma Isa Cornette dice «Sì, ma mio figlio è fidanzato». E che c'entra? Pensate, una volta chiamò la signorina della Telecom perché avevo delle bollette arretrate. Mamma ricette sì, ma mio figlio è la ragazza. E che lei giustamente rispondette sì, ma dopo lo stesso io. Segue a rota nella mia famiglia mio fratello. Ma dovete sapere che io ho la sfortuna di avere un fratello minore. Sì, perché bene o male quando avete un fratello maggiore vi misurate nei suoi confronti. Quando avete un fratello minore sfugate tutta la repressione un gol a esso. Ricordo con piacere tutti ammazzati esagerati fino all'età di 15 anni. Appena c'era qualcosa che non andava, metteva la cassetta e grindo stereo e lo sturpiava i mazzati. Finché un bel giorno, chi l'uomo in merda fratemo, si iscrisse a scuola di karate. Senza mi ricere niente. Passarono 8 lunghi mesi che non ci toccammo proprio. Quando un bel giorno lo trovai con una mia camicia addosso ed esclamai «Voglio, mo' io busco!» Quanti volte ci pensate a quella camicia in merda? Che tutto sommato faceva pure schifo. Avete tanta ammazzata che indossare un posto i rocchi, cantava Marco Masini. Uno caucio riuscito a dare a fanculo, o stracciava la camicia mia. Si è talmente scassato che quando all'ospedale chiesi all'infermiere si poteva scrivere un coppo referto che era caduto da coppa motorino, per avere i soldi all'assicurazione. Rispondete, voglio è meglio che scrivimi che è caduto da coppa all'elicottero, se no capiscono che è un broglio.